San Francesco Giuncetti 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 Affidato l'elemento a chi è un'unità di sceminate nei miei temi ma di pace Dio evita I fiumi e le fonti per il vostro bene da monti e valli per il rifugio vostro e gli alberi alti per fare i vostri mindi Molto vi ama il vostro creatore e perciò ringraziatelo e studiatevi sempre di lodarlo Il nostro canale di sceminare Le uccelli tutti aprirono il peccato non darono il collo Allargavano le armi e finarono il capo frido a me Dicendo che vogliono ti e voglio aprire Le sue parole davano loro un grandissimo tine paura E Francesco si ralleclava insieme a loro Deliziato da quello stormo così numeroso Dalla loro bellezza e verità E anche dalla pieno fiducia e attenzione Per questo piano di emozione Lo dava l'uomo Per questo piano di emozione Per questo piano di emozione Grazie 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 Grazie